Bene, non so come dirtelo, ma ho inventato un'altra gara particolare Non ti riposi mai, Steph? Non te ne vai a farti un giro, non lo so, e non torni più in montagna disperso, non ti succede mai Con questa bellissima neve non vorrei fare una bellissima gara insieme al tuo Steph? E poi i consolini piacciono un sacco, quindi ne vale la pena Non piacciono neanche allora Allora, questa volta ha pure il titolo, ok? E si chiama Triathlon Steph, è una cosa che esiste, non l'hai inventata tu, il triathlon è una modalità di competizione sportiva, Steph Per chi l'ha inventata non lo puoi sapere, magari Steph nel 1200 l'ha inventata Comunque, nessuno l'ha mai fatta su GTA, quindi è il triathlon di GTA, ok? E funziona in questo modo, partiamo con il motoscafo come puoi vedere Dobbiamo scendere nella costa qui Rubare un'auto e poi scegliere se rubare la prima auto che ti capita o aspettare di trovare quella veloce Da qui arrivare fino a qua, scendere dall'auto, chiamare il proprio meccanico, farsi dare il quad e col quad scalare il Monte Ciliad Che arriva prima nella cima del Monte Ciliad, vince Ed è il triathlon perché sono tre veicoli, pronta? No, però visto che mi tocca, andiamo, dai, andiamo E ragazzi, come va? Io sono Feriniki E sono Steph, che si gioca in GTA V E benvenuti alle nuovissime episi di GTA V in una nuova tortura per Feriniki No, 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 non è una tortura, è una gara Tre, dobbiamo andare alla destra dello yacht Ho capito, l'hai già detto cinque volte Tre, due, uno, via Vado, vado Ok, ok Eh, ma lei è brava nello yacht Lei è, sì, nello yacht No, è un moto d'acqua, non so neanche così Attenzione Perché hai preso velocità? Non l'ho capito Non l'ho capito Non l'ho capito Ok, allora Alla sinistra Ah, guarda, è tutto bianco, anche le montagne Sì, Fede Allora, conviene alla sinistra del ponte Perché alla destra sembra più scomoda la scalata Quindi conviene venire qua Ok Vieni, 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 vieni Ok, a me non mi frega nulla di come è parcheggio Se ci riesco mi faccio anche buona parte della montagna Fede, ma che hai fatto a salire fino a lì però tu? Eh, la potenza, Steph La potenza delle braccia E quindi sono riuscita a fare una bella Vieni qua, vieni qua, vieni qua Ok, adesso quindi dobbiamo rubare un'auto Ok E puoi scegliere se cercarti l'auto veloce O se prendere la prima che ti capita Sono tutte schifo, sono tutti i camion, Steph Lo so, era programmato Questa, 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 questa Guardate questa Eh, Fede, a me è andata bene E anche a te è andata bene Questa secondo me è una buona auto, sì Secondo me sì Ok, è andata bene da entrambi Ok, adesso è il segno di Ma dai, Eddie Simon Lester, Lester, aiutami Lester, non mi potete bruciare adesso Io sto... Fede Si sgomma tantissimo con la neve Eh, lo so, lo so, è difficilissimo guidare Infatti, secondo me è un periodo pessimo per fare un triathlon, Steph Sì, non ero in programma E va bene, il triathlon invernale Si fa in pieno inverno, capito? No, no, che dai, mi hai fatto prendere la polizia Destra, no Mi ho investito uno, non mi do le tre stelle Ti prego, ti prego, ti prego No, io me ne vado e te la lascio tutta a te, guarda Ciao, Steph Mi stanno sparando le ruote Così impari Io l'avevo tolta la polizia e saremmo stati tranquilli Invece tu hai deciso di tamponare Fede, è impossibile frenare Vabbè, io la sto perdendo e me ne vado via senza di te Ciao, Steph Ciao, Fede Sono dietro di te, mi dispiace Ho preso il ritmo Ho preso il ritmo ormai È tolta la polizia? No Tu? No Sta lampeggiando, lampeggia ancora Ma si toglie, signore, ma per favore C'è, fare incredibile Io non riesco a frenare e la gente è peggio del solito guidando Sì, sì Ecco Aiuto, aiuto, aiuto Però ho una macchina della polizia davanti No, li ribecchiamo, Steph Eh sì, io li ribecco per colpa tua Toglietevi Io li ribecco per colpa tua Sì, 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 sì No, Steph, pause e li togliamo Corri, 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 corri Ti ho detto pause e li togliamo Corri Non va bene Fa parte del triathlon Oh dai, ma che gara è? Non ha senso È la gara giunta E vabbè, la polizia che mi fa Che noiosi però Poi quando devi ripartire, la neve è una roba incredibile Ti fa sgomare Almeno quando vai dritto non riesci solo a frenare Ma quando devi partire è un disastro Ci siamo sbarazzati della polizia E ripartiamo dallo stesso punto No, io vado prima perché è stata colpa tua della polizia Ciao, Steph È stata colpa tua, io te l'avevo detto Chiamo Lester E tu hai voluto farmi riavare la polizia ed è stato un incubo Ciao Ma corri un sacco Sì, mi sei cadratto l'auto più volata Perché corri un sacco? Però poi non freno, quindi Ecco Ecco, bravo Ciao, Steph Chi va piano, va a stare, va a lontano Te l'hanno insegnato È il detto più famoso del mondo Vedremo, vedremo, vedremo Questa volta non voglio perdere Mi sa che le ho perse tutte io queste sfide Ferretti, si dimenticate di girare, vero? Sì, però Posso girare sempre qua Chi va piano, va a stare, va L'ho sbattuto per prenderti in giro Non è possibile La mia auto non va più, Steph Ho qualche ruota rotta, no Però non va più Il cambio auto puoi farlo, eh Il discorso è che sono tutti gpni da queste parti No, esatto Non c'è niente di interessante Ma dai, Steph Oh, oh, oh Vuole anche risare Scusi, non posso perdere tempo con lei E non mi dia la polizia, eh La stendo ma non mi dia la polizia Ho bisogno della sua moto Ok, grazie Teoricamente la moto da Crasse non sbanda Oh no Non lo so C'è, è impossibile Dai, è fatta posta per andare ovunque Tecnicamente anche le macchine non dovrebbero sbandare Perché se in città c'è la neve Tu hai le catene Quindi in che senso ha GTA se mi fa un gioco realistico Fammolo realistico e tutto e per tutto Dico io, eh Bene È un disastro la moto da Crosse Però sta andando un po' meglio Ma Ma Ho fatto incidere No, mi hai fatto una barriera antimoto E ho E ho sbattuto, Steph E poi è colpa sua Che non si vedono con la neve Io stavo guardando la gente accampata Nella spiaggia con la neve Ma cosa ci fanno? Infatti mi hanno distratto E non ti ho visto Cavolo, ho sbandato malissimo, Steph Veloce, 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 veloce Allora Dov'è, dove, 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 dove? Cosa succede se non posso uscire da qui, Steph? Nulla, chiama il meccanico Allora Tanto dobbiamo aspettare la cosa Hai capito Il quad Allora, il quad dovrebbe essere Blazer Ok, l'ho chiamato Dai, veloce, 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 veloce Che noia che sono a rispondere qui Lo so Dai È un momento d'ansia Ok Sto guardando per terra Perché quando guardi per terra Te lo farò arrivare più vicino Ma non è vero Ma stai zitto Dice nei consolini Sì, sì, funziona questa cosa Allora corro, corro, corro Ok Mi devo mettere il segno E io devo arrivare Esattamente Eccolo Eccolo, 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 eccolo Qui Ok, mi sono segnato anche la strada Dimmi che il mio è quello, sì Vado Ciao, Fede Ma dai, sai dove me l'ha fatto Dove me l'ha fatto trovare Non mi veniva Non hai voluto guardare per terra Al ponte Non hai voluto guardare per terra Te l'ho detto che funzionava Oh, mamma mia Oh, mamma mia Dimmi Hai appena investito un povero campeggiatore Non mi interessa fare una gara questa Ma sono tuoi amici Anche tu vai a fare il campeggio d'inverno, no? No Non è vero No, è impossibile guidare con sto coso Nella neve, sulla montagna Nella salita È una cosa davvero snervante Scusi Togliti Dove stai andando? Eh, ho perso il controllo Ah, hai sbagliato, ok Sì, sì, sì Arrivo, eh Passiamo lentissimi Facciamo ridere Lo so, lo so Ma oggi non vinci Oggi non vinci, te lo dico Aiuto, aiuto E dopo che la sali No, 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 no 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 Io sono caduto giù Io sono caduto giù Ma come? Giù, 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 giù In fondo È abbastanza Guarda la minimappa Io sono riuscita a frenare Sì, ti ho visto a frenare all'ultimo Ma stavo facendo una ruzzolata Che davvero ne basta per tre Ok Non ce la fa, non ce la fa Risali Arrivo Non so che dirti Non ce la fa Eccomi Ce la fare Ma non ce la fa No, no, no Ok, ce la sto facendo Cioè, ha davvero troppa difficoltà Steph, un veicolo un po' più Scalto No, non è che sia nel quad È la neve La neve è inguidabile Cioè, rovina qualsiasi veicolo Dovevamo mettere qualcosa che vola Era l'unica soluzione Eh, ma così troppo semplice No, vabbè C'è Consolini, guardate È ingolfatissimo È ingolfatissimo Comunque dicevo Vince chi arriva prima in cima Cima, cima, cima Ma poi c'è pure la discesa Non ce la faccio, Steph Ma che discesa Non ce la faccio Ti recupero Ti recupero Guarda, guarda dove sto cadendo E vabbè, ma tu sei passato Hai cercato di tagliare Dovevi tenere la strada No, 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 no Sono caduta dal sentiero E sono arrivata qui Non ho cercato di tagliare Perché è già impossibile Il sentiero normale Eh, infatti Ma figurati Ok, di nuovo in vantaggio, Steph Non capisco neanche Qual è il percorso Poi qua, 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 qua Sì, vabbè Ma come giri Perché giri Tipo mezzo secondo dopo Il triathlon più triste del mondo Dai, smettila, Steph Che se è caduto da qui Non torno Guarda come guida Ma non fa Ogni frenata che fai Voli per due mesi Lo so Non ti serve Ok E poi non ce la fa Nelle salite Guarda E poi vado a palla A palla adesso A palla adesso Ok Oh yes Sì, ma adesso questa curva Come la faccio? Ah boh Così Così Perfetto Ce l'ho Dai Ce l'ho Fere si è incagliata No, non ce la faccio più Sì, vabbè Fere adesso stringe pure Ok Vabbè, ciao Ok Ok, ci sono Ci sono Ci sono Non cado Non cado Non cado Siamo vicini alla cima Che ti è successo? Ti vedo un po' fuori pista, Steph E ti vedo continuare Ad andare fuori pista Dove stai andando? Vorrei avere il controllo Vorrei decidere io dove andare Non stai andato in cima, scusami Io sono arrivata in cima Tu dove sei, Steph? Sei riandato giù Sei molto simpatica Magari ci rincontriamo nel fratto Un pochino in inizio a scendere Io ti ho detto che stavo andando Troppo veloce la Steph Ma adesso come vado in cima? Ah, da qui Cioè, io ho colpito Una rete Adesso ho anche un campeggiatore Ho colpito una rete Mi ha fatto spandare Ho perso il controllo Ed è sceso di 500 metri E io non riuscivo a frenare In nessun modo Comunque guarda che ti ho raggiunto Da dove mi butto, Steph? Eh, c'è una discesa C'è tipo un cartello Che ti dice Non la sto trovando È quello il problema Perché con la neve non si vede Esatto E tu stai già di nuovo Qua, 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 qua Dove? Più avanti? Sì Piano piano Non è vero Qua dove sono io? Guarda la minimappa Ah, eccoti, eccoti, eccoti Vieni? Sì, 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 sì Occhio, eh La stai che appena riusci a frenare Ok Vai Ok, andiamo? Vai Ok, let's go Cerca di rimanere nella pista Non usare l'accelatore Usa solo il freno Mi sono già ribaltato Ok Dicevo, non accelerare troppo Almeno i cispugli un po' ti rallentano Sì Sì, sì, sì Cerca di bilanciare bene le velocità E fare tutta la discesa Dobbiamo resistere Per più tempo possibile Sto perdendo il controllo Ok Ho rallentato Ho perso il controllo Non volevo scendere di qui Niente che io Però ormai sto scendendo E la strada ho sbagliato Oddio, Steph, aiuto Per ormai massima velocità Sto cercando di andare verso la strada A tavoletta Ho perso il controllo Volo Ho perso per la strada Tu però sei da tutt'altra parte, Steph Sono morto stando sopra il quad Mi dispiace Cioè, sono schiantato talmente tanto Dov'è? Mi dispiace Eh beh, di certo non ti salvi Da una caduta del genere Scusami, anche tu, eh Ci speravo Sì Cioè, tenendo il controllo anche lì Ma perché sei così brava a guidare Quando poi facciamo le gare Sei terribile Sono i quad Cioè, ti senti a casa col quad Guarda che sei riuscito a dire tutto Lasciateci un like E se la prima volta che vedete il nostro video Potete considerarli da iscrivervi Per non perdere i video in tre visioni Ciao, alla prossima Ciao, ciao Ciao, alla prossima